Welcome to the weekly recap of English news from Italy and Friuli Venezia Giulia. In Trieste, national and regional leaders united to fast-track a cleaner, smarter energy future for Friuli Venezia Giulia. Penso che sono scelte di grande innovazione. Come regione abbiamo già fatto moltissime misure, dal contributo per il fotovoltaico, per i privati, imprese, per l'agricoltura, per le strutture pubbliche stesse, e quindi proseguiamo in questa direzione come abbiamo fatto in questi anni con un partner importante quale GSE. Non potevamo mancare per presenziare la sottoscrizione di questo importantissimo protocollo, perché Pordenone è un po' un pioniere all'interno di questi percorsi di sostenibilità ambientale insieme a GSE. Lo è all'interno di un percorso ancora più ampio verso Pordenone Capitale della Cultura 2027, e quindi because we had an agreement with the GSA, Italian GSA, because we plan 3 ENZA building in our city, which means nearly zero emission carbon buildings, and we're going to complete them in 2026. So it's going to be a great infrastructure for us and also for environmental matters. Friuli Venezia Giulia launches €5 million flood relief for homes, vehicles and temporary housing. Però che per la prima volta si anticipa anche lo stato d'emergenza nazionale intervenendo con aiuti rapidissimi. Abbiamo stanziato €5 milioni che prevedono un aiuto alle persone colpite dall'alluvione, specificatamente sia per le abitazioni, che vuol dire anche per cucine, bagni, impianti, che contributi che vanno rispetto alle diverse tipologie da €5.000 a €15.000 per arrivare a €20.000 per i condomini, quindi per le parti comune. Diamo un contributo per gli autoveicoli, per l'acquisto o per la riparazione dello stesso fino a €10.000 di contributo, e poi anche un contributo per chi non può rientrare nella propria abitazione, ha bisogno di un alloggio temporaneo, con un aiuto che va dai €400 ai €700 al mese per l'affitto, incrementato per gli over 65 di €200. Queste sono delle prime misure ovviamente, ma poi nella legge di bilancio ne inseriremo altre, però è la prima volta penso che a livello nazionale si faccia un'operazione di questo tipo. Italy on pause. A national strike stopped the country on its tracks on Friday, November 28. Italy faces major travel disruption today as the national strike halts trains, cancels flights, and impacts public services in Trieste and beyond. This morning I had to take the train, and then the train was delayed, and so I decided to take the bus instead, but also the bus was delayed and was cancelled, so I'm here in railway station hoping that my train will be okay. And I would like to say that I'm super okay with the reasons about the strike and the purpose of the strike, even if some buses, for example, the one that goes to the hospital or the one that goes to some super important points of the city, should not be cancelled or delayed, because there are a lot of people that don't have a car or they could not afford paying a taxi to reach the hospital. Trieste Hospital turns walls into hope. Trieste's Ospedale Maggiore unveils a new mural, a work that blends art, care and humanity in the radiotherapy ward, symbolizing hope, inclusion and renewed dignity for patients and staff alike. Sicuramente le persone qui passano dei momenti veramente complicati per la terapia che fanno, per cui vedere questo non posso che dire grazie alla signora Nerina Condotti, che ha fatto questa cosa meravigliosa, veramente una cosa da rimanere a bocca aperta. Infatti ho detto lo faremo anche da altre parti. È un importante passo in avanti su un percorso che abbiamo intrapreso da tempo, che è quello di rendere gli ambienti clinici ospedalieri più umani. Trieste welcomes Marriott, where history meets a new horizon. Marriott is coming to Trieste with its first Tribute Portfolio hotel, bringing new life to historic Palazzo and opening its doors to guests in summer 2027. From Piazza Unità to every corner of the city, Trieste switches on the magic. 4, 3, 2, 1... The holiday season has begun in Trieste.
as Piazza Unità lights up with decorations, music, and its iconic trees, creating a vibrant atmosphere that turns the square into the center of Christmas festivities. Devo fare i complimenti al Comune perché anche investire nel Natale vuol dire investire sul turismo. Oggi vediamo che proprio il turismo invernale, oltre la montagna, predilige quelle mete che sono in grado di offrire anche quell'atmosfera e quell'opportunità delle feste invernali. Trieste in questi anni è cresciuta moltissimo, continua a crescere, lo vedremo anche quest'anno e sono convinto che nei prossimi anni potrà caratterizzarsi sempre di più anche come meta invernale. Natale è una cosa, presentiamo una città straordinariamente bella, per cui vuol dire lavoro, vuol dire economia, vuol dire gente che arriva in questa meravigliosa Trieste e che ci dice che bella città che avete. Per un sindaco è una grande soddisfazione. Trieste's Verdi Opera House lights up the season, and Figaro steals the show. Trieste Teatro Verdi opened the season in style, a packed house, a dazzling cast, and a fresh, modern twist on Rossini's Barbiere that brought the audience to its feet. Beh, innanzitutto sono riuscito ad avere il mio sovrintendente, che ci tenevo moltissimo, a Giuliano Polo, e oggi è la prima, per cui sai, la città, guarda che è uno spettacolo. It's my first opera in years, and I'm very happy it's a funny opera. A wonderful evening and a wonderful spettacolo. Io auspico che questa sia una grande stagione e sono convinto che sarà così. Fantastic show in this beautiful theater. This is a very old, very famous theater. I'm very happy to be here. What do you girls expect from today? A great exhibition and a great experience as well. The premiere here in Trieste is just beautiful. Very nice people, very interesting. Barbiere di Sevilla, it's a lovely opera. It's very enjoyable, beautiful areas. It's difficult for singers, but I really expect to enjoy the evening. So, It's a beautiful night. I'm happy to be here in Trieste in this beautiful theater, and I'm happy that the Sovrintendente Polo is reconfirmed. What a great opening of the season. I think this is the best Barbiere I've ever seen so far. From sunset to sunrise, Udine ran for a cure this weekend. In Udine this weekend, thousands of runners are taking part in the 27th Telethon Relay, a 24-hour event dedicated to raising funds for research on rare genetic diseases, from Saturday afternoon to Sunday at 3 p.m. The Regional Council is here with councillors and also with employees because we want to show that the institutions are part of the community of Friuli-Venezia Giulia. We are researchers and we need to be involved in the community, in the territory, with all the institutions and companies and all the people that is today here in Udine for running for Telethon. Una giornata di festa per il Friuli Venezia Giulia, di sport e di divertimento, 24.000 persone che si mettono in gioco tra chi corre e chi cammina per fare del bene alla propria comunità con un gesto di beneficenza verso Telethon, ma questa è anche una manifestazione per lanciare altri messaggi e infatti ci abbiamo abbinato anche una iniziativa con ACI Udine per la sicurezza stradale. Chi correrà questa notte avrà un cuoricino luminoso che serve per indicare la presenza di un runner, soprattutto durante l'inverno quando c'è buio la mattina e la sera è importante farsi vedere per contribuire alla sicurezza stradale. Why are you running today? Why for charity and because I personally love running. So there are 360 students and we are running for research. It's a beautiful community and we are very happy.
This Saturday in Trieste, Fulvio Marino brought a global journey told through bread. This Saturday in Trieste, master baker Fulvio Marino took audiences on a global journey, revealing the stories, traditions, and flavors that shape the world's bread. It's the fifth book, but I'm very happy to be in Trieste because it's one of my favorite city in Italy. Not in the world, but in Italy for sure. It's Tutto il mondo del pane. So it's the result of 15 years of travel all around the world, where I met a lot of kind of bread, pizza, different kind of bread, and inside we have 70 recipes, so a lot of recipe. Also recipe step by step for every school, because I try to divide international bakery in school, so French school, German school, American school, because every nation, every place have his bread, his own bread, and every bread is the mirror of culture of this place. Thank you for watching In Trieste Web TV. We speak your language.